Eccoci qua alla cappana Piendos in versione invernale, com'è? Ciao, bellissimo, siamo i primi a entrare, guardate la neve ancora da calpestare Non è stata calpestata, siamo i primi, bellissimo Come vedete la neve è bonda anche qui, bella farinosa, robetta per freerider, tavolisti, snowboard Guardate che giornata, c'è il sole, c'è la neve che la sbulazza Stupendo, fantastico, fontana accessibile, meno male E alla prossima